Cuore di Gesù, tu sei il mio unico rifugio, tu sei la mia speranza, tu sei la consolazione dei miei dubbi, tu sei il sollievo alle mie sofferenze, tu sei la sorgente che zampilla e che dona luce, pace e amore. Conforta e sostieni la mia povera fede, abbi pietà di me, peccatore, e nella tua infinita misericordia accompagna il cammino della mia vita e di tutti i miei cari. Amen. Grazie a tutti.